Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Santissima Trinità, fa che mi sappia stupire per la creazione opera del Padre così grande e meravigliosa, che non passi giorno ed ora che io non sia grato per la sua immancabile providenza, per la sua costante protezione. Aiutami a contraccambiare il suo amore nel donarmi l'esistenza, il nutrimento, la famiglia, il lavoro e le buone amicizie. O Santissima Trinità, che io prenda sempre consapevolezza del dono del Figlio Gesù Cristo, riconoscendolo come il mio Signore. Che io possa adorarlo in me stesso e negli altri, e fa che non lo cacci dalla mia anima col peccato ed il tradimento. Spronami a riconoscere quanto Egli ha patito per il perdono dei miei peccati. Fa che lo possa riconoscere con gratitudine anche nel partecipare frequentemente alla Santa Eucaristia. O Santissima Trinità, grazie per il dono immenso dello Spirito Santo. Che io possa riconoscere la sua presenza e la sua azione nei segni che ricevo da Lui durante tutta la giornata. Donami la vera contrizione per i miei peccati. Che io sappia ricevere i Suoi doni d'amore con la mente aperta ed il cuore puro. Fa che lo Spirito Santo faciliti in me il desiderio di raggiungere il cielo insieme alla gloria dei beati. O Santissima Trinità, fa che mi sappia stupire per la creazione opera del Padre così grande e meravigliosa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.